Salmo 33 Giubilate, o giusti, nell'Eterno, la lode si addice agli uomini retti. Celebrate l'Eterno con la cetra, salmeggiate a lui col saltero a dieci corde. Cantategli un cantico nuovo, sonate maestrevolmente con giubilo. Poiché la parola dell'Eterno è diritta, e tutta l'opera sua è fatta con fedeltà. Egli ama la giustizia e l'equità. La terra è piena della benignità dell'Eterno. I cieli furon fatti dalla parola dell'Eterno e tutto il loro esercito dal soffio della sua bocca. Egli adunò le acque del mare come in un mucchio. Egli ammassò gli abissi in serbatoi. Tutta la terra tema l'Eterno, lo paventino tutti gli abitanti del mondo. Poiché egli parlò, e la cosa fu. Egli comandò, e la cosa assorse. L'Eterno dissipa il consiglio delle nazioni. Egli annulla i disegni dei popoli. Il consiglio dell'Eterno sussiste in perpetuo. I disegni del suo cuore durano d'età in età. Beata la nazione, il cui Dio è l'Eterno. Beato il popolo, che gli ha scelto per sua eredità. L'Eterno guarda dal cielo. Egli vede tutti i figliuoli degli uomini. Dal luogo ove dimora, osserva tutti gli abitanti della terra. Egli che ha formato il cuore di tutti loro, che considera tutte le opere loro. Il re non è salvato per grandezza d'esercito. Il prode non scampa per la sua gran forza. Il cavallo è cosa fallace per salvare. Esso non può liberare alcuno col suo grande vigore. Ecco, l'occhio dell'Eterno è su quelli che lo temono, e su quelli che sperano nella sua benignità. Per liberare l'anima loro dalla morte, e per conservarli in vita in tempo di fame. L'anima nostra aspetta l'Eterno. Egli è il nostro aiuto e il nostro scudo. In Lui, certo, si rallegrerà il cuor nostro, perché abbiamo confidato nel nome della sua santità. La tua benignità, O Eterno, sia sopra noi, poiché noi abbiamo sperato in te.